L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amén Eccomi, sono la serva del Signore Si è fatto di me secondo la tua parola Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amén Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, amén O Maria, mamma nostra cara, donna del Magnificat, modello di fedeltà, Madre della fiducia, Madre della speranza Raggiungi tutti coloro che in questo momento stanno pregando insieme a noi E insieme a noi formano una grande e immensa famiglia stretta attorno a te, o Maria Intona nel cuore di tutti il canto del Magnificat E infondi nel cuore di tutti fiducia e speranza, o clemente, o pia, o dolce, vergine, Maria Il primo mistero del dolore ci porta nell'orto degli olivi Gesù sta pregando e prende su di sé il peso di tutti i nostri peccati Dice il suo sì alla passione Per riempire con un infinito atto di amore il vuoto di amore creato dai nostri peccati Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra Darci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li mettiamo ai nostri debitori Non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male, amore Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amore Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amore Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amore Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amore Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amore Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amore Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amore Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amore Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amore Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amore Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre Nei secoli e secoli, amore O Gesù, perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Il secondo mistero del dolore Ci mette davanti la scena della fragilazione E Gesù tutto sopporta per puro amore Tutti gli ati della passione Tutti i momenti della passione Sono collegati da questo filo Amore, misericordia Padre nostro Che sei nei Cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo, così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori Non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Com'era in principio, ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen O Gesù, perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Il terzo mistero del dolore Ci mette davanti Gesù Coronato di spine Deriso e umiliato dai soldati Eppure davanti a Pilato Gesù Con divina sicurezza Disse Io sono re Ma il mio regno Non è di questo mondo Allora c'è un altro mondo E questo mondo verrà E noi siamo il popolo che lo attende E lo prepara Il mondo che verrà Sarà il mondo liberato dal male Il mondo della limpidezza Il mondo della bontà senza finzioni Il mondo della carità senza limiti Il mondo della bellezza senza trucchi Il mondo della totale apertura a Dio Il mondo che noi chiamiamo paradiso E che dobbiamo preparare fin da qua giù Padre nostro che se ne scegli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo, così in terra Daci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori Non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria Gloria al Padre Al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli dei secoli Ave o Gesù Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Nel quarto mistero del dolore Vediamo Gesù che viene caricato Del pesante legno della croce E si avvia verso il Calvario E' affaticato E' stanco E' sofferente Addirittura non riesce a sopportare Quel peso sulle spalle Viene aiutato da un contadino Che tornava nei campi Un certo Simone di Sirene Ed è confortato però Della presenza della Madre Della presenza di Maria Fedelmente accanto Fino all'ultimo respiro Padre nostro Che sei il cielo Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo Così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi rimettiamo ai nostri debitori Non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Gloria al Padre Al Figlio E allo Spirito Santo Come era in principio Ora e sempre Nei secoli Dei secoli Amen O Gesù Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco Dell'inferno Porta in cielo Tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Il quinto mistero Del dolore È Gesù Crocifisso È l'immagine stessa Dell'infinito amore di Dio Guardando il crocifisso Riflettiamo a queste parole Sono state scritte da una persona Che non era tanto vicino alla fede Però aveva un grande rispetto della fede Dice così Nella storia umana C'è solo un vero eroe E si chiama Gesù Cristo Non aveva servi E lo chiamavano Signore Non aveva lauree E lo chiamavano Maestro Non ha vinto battaglie militari E nonostante ciò Ha conquistato il mondo Non ha commesso delitti Eppure è stato crocifisso E ci ha amati per primo Senza che noi lo conoscessimo E senza che noi lo meritassimo Non basterà l'eternità Per dirgli grazie Cominciamo a dir grazie fin da ora Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo Così in terra Daci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo I nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Ave o Maria Gloria al Padre Al Figlio E allo Spirito Santo Provera nel principio Ora e sempre Nei secoli Dei secoli Ave o Gesù Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco Dell'inferno Porta in cielo Tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Per il Santo Padre Francesco Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo Così in terra Lasci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo Ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Gloria al Padre Al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli dei secoli O San Michele Arcangelo Difendici nella lotta Sì tu il nostro aiuto Contro la cattiveria Le inside del demonio Che Dio eserci di suo dominio Su di lui Preghiamo supplichevoli E tuo principe Della milizia celeste Con la potenza divina Caccia dell'inferno Satana E tutti gli spiriti maligni Che si aggirano nel mondo A perdizione delle anime Salve o Regina Madre di misericordia Vita dolcezza Speranza nostra salve A te ricordiamo Noi esuli figli di Eva A te sospiriamo Cementi e piangenti In questa valla di lacrime O su dunque Avvocata nostra Rivolge a noi Gli occhi tuoi misericordiosi E mostraci dopo questo esilio Gesù Frutto benedetto del tuo seno O clemente e o pia O dolce Vergine Maria Signore pietà Signore pietà Cristo pietà Cristo pietà Signore pietà Signore pietà Santa Maria Prega per noi Santa Madre di Dio Prega per noi Santa Vergine delle Vergine Prega per noi Madre di Cristo Prega per noi Madre della Chiesa Prega per noi Madre della misericordia Prega per noi Madre della divina grazia Prega per noi Madre della speranza Prega per noi Madre purissima Prega per noi Madre castissima Prega per noi Madre sempre vergine Prega per noi Madre invagolata Prega per noi Madre degna d'amore Prega per noi Madre ammirabile Prega per noi Madre del buon consiglio Prega per noi Madre del creatore Prega per noi Madre del salvatore Prega per noi Madre di misericordia Prega per noi Vergine prudentissima Prega per noi Vergine degna di onore Prega per noi Vergine degna di l'ore Prega per noi Vergine potente Prega per noi Vergine clemente Prega per noi Prega per noi Vergine fedele Prega per noi Specchio della santità divina Prega per noi Sede della sapienza Prega per noi Pausa della nostra letizia Prega per noi Tempio dello Spirito Prega per noi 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 Casa d'oro Prega per noi Arca dell'alleanza Prega per noi Porta del cielo Prega per noi Stella del mattino, prega per noi, salute degli infermi, prega per noi, rifugio dei peccatori, prega per noi, conforto dei migranti, prega per noi, consulatrice degli afflitti, prega per noi, aiuto dei cristiani, prega per noi, regina degli angeli, prega per noi, regina dei patriarchi, prega per noi, regina dei profeti, prega per noi, regina degli apostoli, prega per noi, regina dei martini, prega per noi, regina dei veri cristiani, prega per noi, regina delle vergine, prega per noi, regina di tutti i santi, prega per noi, regina concepita senza peccato originale, prega per noi, regina assunta in cielo, prega per noi, regina del santo rosario, prega per noi, regina della famiglia, prega per noi, regina della pace, prega per noi, regina del cielo e della terra, prega per noi, regina del santo rosario, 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 prega per noi, Prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo, infondi la tua grazia, oh Signore, nei nostri cuori, perché noi che all'annuncio dell'Angelo abbiamo conosciuto l'incarnazione del tuo Figlio, seguendo la via della croce ogni giorno, possiamo giungere alla gloria della risurrezione, per Cristo nostro Signore. Per intercessione di Maria Immacolata, riempie il vostro cuore di tanta umiltà, di tanta ammitezza, di tanta bontà. Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo, con la nostra vita raccontiamo a tutti l'amore di Gesù Crocifisso. Andate in pace. Rendiamo grazie a Dio. Grazie a Dio. Grazie a Dio.